Gatto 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 Dispessore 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 Colore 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 Cane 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 Spiaggia Spiagge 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 Guidare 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 Squillare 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 Strano Strano Moneta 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 Spalla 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 Dispessore Dispessore Colore Colore Cane Cane Spiaggia Spiaggia Guidare Guidare Squillare Squillare Strano Strano Moneta Moneta Spalla Spalla Importa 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 Dente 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 Per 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 Bisogno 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 Lagro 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 Guerra Lagro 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 maglione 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 caffè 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 lui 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 in ritardo in ritardo in ritardo in ritardo in porta in porta dente dente per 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 bisogno bisogno lago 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 guerra guerra maglione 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 caffè caffè lui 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 in ritardo in ritardo in ritardo rica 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 cavallo montagna scimmia perdere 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 collo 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 taxi taxi ricco cavallo cavallo montagna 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 scimmia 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 perdere perdere collo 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 taxi taxi inizio inizio sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere notte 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 amore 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 godere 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 amore stazione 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 copertina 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 nord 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 Luminosa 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 Velocità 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 Sorriso Sorridere Sorriso Sorridere Notte Notte Amore Amore Godere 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 Pietra Pietra Stazione Stazione Copertina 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 Nord Nord Luminosa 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 Velocità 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 Dietro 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 Gruppo Gruppo boys Gruppo musicale Gruppo musicale Una volta Acqua Ricorda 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 Luce Luce Largo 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 Marrone Marrone Dietro a Dietro a La neve La neve Gruppo musicale Gruppo musicale Una volta Una volta Una volta Acqua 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 Luce Luce Provare Provare Largo Largo Fatto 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 Acquistare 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 Pia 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 Tra Tra Gusto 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 Pia Cucina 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 Carta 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 Tenere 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 Svegliare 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 Fatto Fatto Acquistare Acquistare Nero Nero Piede Piede Tra Tra Gusto Gusto Cucina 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 Carta Carta Tenere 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 Svegliare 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 Lampada Lampada Attraversare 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 Sì. Scalata. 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 Ombrello. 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 Orecchio. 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 Notare. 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 Figlie. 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 Pezzo. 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 Che cosa? Che cosa? Che cosa? Che cosa? Lampada. Lampada. Attraversare. Attraversare. Sì. Sì. Scalata. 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 Ombrello. Ombrello. Orecchio. Orecchio. Notare. Notare. Figlie. Figlie. Pezzo. Pezzo. Che cosa? Che cosa? Ovest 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 Pronto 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 Aspettare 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 Negozio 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 Cucinare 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 Bicicletta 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 Sale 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 Questo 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 Bicicletta Bastone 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 Bagno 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 Ovest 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 Pronto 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 Aspettare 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 Negozio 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 Cucinare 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 Bicicletta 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 Sale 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 Questo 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 Bastone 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 Bagno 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 Herba Erba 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 Saltare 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 mondo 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 conoscere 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 vero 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 tempesta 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 specchio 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 aeroporto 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 bianca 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 erba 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 saltare saltare e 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 tempesta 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 specchio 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 aeroporto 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 bianca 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 nastro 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 stesso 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 morbido assetato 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 mano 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 disco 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 eccitare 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 stupido stupido parimento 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 data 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 aperto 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 stess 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 morbido morbido assetato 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 Eccitare Stupido Stupido Pavimento Pavimento Data Data Aperto Aperto Figlio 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 Gratuito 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 Coltello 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 A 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 patata patata come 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 pionoforte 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 figlio figlio gratuito gratuito coltello coltello a a arancia camicia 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 formaggio formaggio patata patata come come pionoforte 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 Mucca Pazzo Pazzo Arrendere Arrendere Giù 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 Parola Uccidere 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 Stampare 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 Te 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 Veloce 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 Mucca Mucca Pazzo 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 veloce camion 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 superiore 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 inverno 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 chitarra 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 taglio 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 gallina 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 chitarra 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 Scrivi, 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 domanda, domanda, domanda. Domanda, camion, camion, superiore, superiore, inverno, inverno, chitarra. Taglio, taglio. Gallina. Gallina. Zia. Zia. Piace. Piace. Scrivi. Scrivi. Domanda. Domanda. Tetto. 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 Bruciare. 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 Cappotto. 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 Dormire. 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 Traden. Tigre. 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 sala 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 pulsante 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 fortunato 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 lotto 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 vento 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 tetto tetto bruciare bruciare cappotto cappotto dormire dormire tigre tigre sala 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 pulsante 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 lotto lotto vento vento po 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 insermiera tulipano amico dizionario dizionario vivere vivere orologio orologio calzino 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 può può persone persone infermiera infermiera tulipano tulipano amico amico dizionario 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 vivere vivere pratica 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 orologio orologio calzino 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 squadra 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 in tal ma nu Due volte. Eccellente. Eccellente. Soffio. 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 Costruire. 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 Vecchio. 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 Pasto. Pasto. Squadra. Squadra. Giovane. Giovane. In giro. In giro. Pace. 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 Due volte. Due volte. Eccellente. Eccellente. Soffio. Soffio. Costruire. Costruire. Vecchio. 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 Nuovo. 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 Sole. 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 Crema. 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 Pino. Fino. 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 O rompere. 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 sognare rotolo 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 nuovo nuovo sole sole crema crema pino pino rompere rompere risposta risposta spazio spazio spazzola spazzola sognare sognare rotolo rotolo azienda agricola azienda agricola azienda agricola azienda agricola i soldi i soldi i soldi i soldi i soldi Aala, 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 Tubo flessibile, Tubo flessibile, Tubo flessibile. Tubo flessibile, Buio, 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 Spesso, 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 Dire, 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 Cerchio, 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 Chiesa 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 Mocca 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 Azienda Agricola Azienda Agricola I Soldi I Soldi Aala Aala Mocca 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 dire cerchio chiesa bocca finestra mercato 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 fa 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 esempio esempio fermare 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 scatola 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 difficile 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 metà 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 viso finestra mercato fa esempio fermare scatola scatola difficile difficile metà metà dito viso palloncino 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 SEMPRE RESTARE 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 FRATELO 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 PASTELLO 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 MEZZO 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 CITTADINA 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 ARRIVO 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 CAMERA camera caldo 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 palloncino sempre sempre restare restare fratello fratello pastello pastello mezzo mezzo cittadina cittadina arrivo arrivo camera camera caldo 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 campo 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 cuore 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 nel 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 scrivani scrivania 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 Servizio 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 Con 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 Aderire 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Simpatico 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 Punto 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 Campo Campo Cuore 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 Nel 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 Scrivania Scrivani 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 Servizio Scrivani Il giro. Il giro. Simpatico. Simpatico. Punto. Punto. Sorpresa. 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 Mai. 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 Finire. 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 Banca. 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 Pollo. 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 Giro. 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 Guarda. guarda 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 est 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 paio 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 ripetere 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 sorpresa sorpresa mai mai finire finire banca banca pollo pollo giro giro guarda guarda est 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 paio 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 ripetere ripetere collina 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 cibo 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 centro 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 lato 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 altro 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 pantaloni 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 stella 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 riempire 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 violino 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 contare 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 collina collina cibo cibo centro centro lato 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 altro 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 pantaloni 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 stella stella riempire riempire cibo trattata cibo lato Contare Piacere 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 Ponte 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 Cestino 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 Imparare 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 Chiave Chiave Giunghila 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 Albero Albero Piacere Ponte Cestino Imparare Imparare Ma Ma Camminare Camminare Ghiaccio Ghiaccio Chiave Chiave Giunghila Giunghila Albero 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 Metropolitana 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 Candela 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 Perdere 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 Deve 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 Grido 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 Presto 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 Argento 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 Metropolitana Candela Perdere La minestra Deve Grido Appena Appena Presto Presto Argento Argento Lei Abiti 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 Dovere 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 Ieri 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 Compagna di classe Burro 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 Bela Bela Bella Della Ristorante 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 Pensare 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 Cugino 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 Accadere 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 Abiti Abiti Dovere Dovere Ieri Ieri Compagna Compagna Classe Compagna Di Classe Burro Burro Bella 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 Ristorante Ristorante Pensare Pensare Cugino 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 Accadere Accadere Aiuto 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 Rosa Rosa Signora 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 povero genitore chiedere lavoro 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 tiro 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 metro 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 sentire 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 aiuto aiuto rosa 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 genitore chiedere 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 rosa rosa bellissimo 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 leggere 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 tu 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 ufficio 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 Ciotola. Fra. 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 Foglio. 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 Suono. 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 Guanto. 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 Cari. Duque. Guanto. Guanto. Harris Lao. Peppa. Guanto. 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 Tu Ufficio Ufficio Ciotola Ciotola Fra Fra Foglio Foglio Suono Guanto Dipingere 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 Televisione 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 Dimenticare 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 Tempo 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 Occhio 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 Sicuro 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 SABBIA sabbia porta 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 colpire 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 televisione dimenticare tempo occhio occhio sicuro sicuro sabbia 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 porta porta colpire colpire alto alto medico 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 triste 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 nazione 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 pomeriggio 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 uva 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 Maiale Non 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 Medico Medico Triste Triste Nazione Nazione Pomeriggio Pomeriggio Uva Uva Trova Trova Ora Ora Avere Avere Maiale Maiale Non Non Qui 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 Mettere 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 Fino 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 Nascondere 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 Strada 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 Sopra Race Sopra Sopra Chi? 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 Forte. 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 forte qui qui mettere mettere fino fino io io nascondere nascondere strada strada punto punto sopra sopra chi chi forte forte domani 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 orso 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 isola villaggio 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 corpo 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 pochi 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 dopo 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 pochi pochi piatto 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 Razzo, lettera, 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 domani, domani, orso. Isola, isola, villaggio, villaggio, corpo, corpo. Pochi, pochi, dopo, dopo. Piatto, piatto. Razzo, razzo. Lettera, lettera, foglia, foglia, foglia. Pioggia, pioggia. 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 Vapore. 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 Alcuni. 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 Giocattolo. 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 Modo. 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 Molto. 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 Righello. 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 Bandiera. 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 Prima colazione Foglia Pioggia Vapore Alcuni Giocattolo Modo Molto Righello Bandiera Bandiera Prima colazione Prima colazione Regina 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 Pumodoro Pomodoro Pomodoro Se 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 Rosso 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 Cassetta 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 Tavolo Telefono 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 Destra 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 Padre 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 Taglia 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 Regina Regina Pomodoro Pomodoro Se Se Rosso Rosso Cassetta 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 Tavolo Tavolo Telefono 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 Distra Transätt Telefono taglia portare giusto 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 giocare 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 scemo scemo cravatta visita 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 delfino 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 capire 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 scuola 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 madre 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 portare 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 giusto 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 giocare giocare scemo scemo cravatta cravatta visita visita delfino delfino capire capire scuola scuola madre gettare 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 rifiuto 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 donna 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 autobus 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 festa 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 danza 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 uzo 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 libro passo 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 settimana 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 Rifiuto Donna Donna Autobus Autobus Festa Festa Danza Danza Uso Uso Libro Libro Passo Passo Settimana Settimana Meravigliarsi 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 Linna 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 Ginocchio Letto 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 Ridere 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 Barca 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 Settimana Mettere Sciopero Sciopero Fino a Meravigliarsi Meravigliarsi Legna Legna Ginocchio Ginocchio Letto Letto Ridere Ridere Condurre Condurre Barca Barca Permettere Permettere Sciopero Sciopero Fino a Fino a Mattina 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 Inviare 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 Odiare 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 sedia indirizzo indirizzo città latte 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 pericoloso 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 inchiostro inchiostro mattina mattina inviare inviare odiare odiare vicino vicino sedia sedia indirizzo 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 città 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 latte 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 pericoloso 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 inchiostro inchiostro bicchiere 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 partire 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 verdura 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 aereo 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 sedersi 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 Turno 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 Piccolo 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 Memorizzare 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 Indossare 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 Incontrare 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 Bicchiere Bicchiere Partire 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 Verdura Verdura Aereo Aereo Sedersi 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 Turno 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 Piccolo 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 Memorizzare Memorizzare Indossare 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 Incontrare Incontrare Lluum Raccogliere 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 Ditt 서울 Volere Vole Volere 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 Bambino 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 Pagare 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 Corto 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 Prima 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 Vuoto Pianta Pianta Silenzioso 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 Penna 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 Raccogliere Raccogliere Volere Bambino Pagare Corto Prima Prima Vuoto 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 Pianta Pianta Silenzioso Silenzioso Penna Penna Impaurita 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 Milione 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 A ritorno. A ritorno. A ritorno. A ritorno. Sera. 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 Mossa. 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 Minuto. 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 Tubo. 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 Tempio. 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 come impaurito milione ritorno sera mossa minuto minuto tubo tempio disegnare disegnare come pesante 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 fragola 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 facile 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 leone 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 campana campana cancello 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 bottiglia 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 treno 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 Luna, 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 Cura, Cura, Cura. Cura, Pesante, Pesante, Fragola, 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 Facile, Facile, Leone, Campana, Campana, Cancello, Cancello, Bottiglia, Bottiglia, Treno, Treno, Luna, Luna, Cura, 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 Ragazzo, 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 Cervo, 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 Fumo, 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 Spiacente, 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 Atto, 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 Bene, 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 Bene,ょ, solo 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 comporre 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 nonna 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 fuoco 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 ragazzo ragazzo cerbo cerbo fumo fumo spiacente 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 atto atto bere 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 solo solo fuoco comporre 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 nonna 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 fuoco fuoco uccello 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 pane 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 gamba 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 indietro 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 accanto zio numero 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 carta geografica il prossimo il prossimo uccello uccello pane pane gamba indietro indietro accanto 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 zio zio numero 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 immagine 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 carta geografica carta geografica il prossimo il prossimo il prossimo pranzo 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 sinistra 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 Riposo Fiume Fiume Mostrare Angolo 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 Sud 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 Giardino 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 Re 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 Fissare Fissare Pranzo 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 Fiume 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 Mostrare Mostrare Fiume Angolo Robi Angolo Angolo Sud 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 giardino giardino re re fissare fissare essere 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 olio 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 pazzinare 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 arrabbiato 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 contento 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 marzo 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 venire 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 mento affamato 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 essere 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 olio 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 fissare Pazzinare Arrabbiato Contento Marzo Marzo Sapone Sapone Venire Appartamento Affamato Affamato Modificare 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 Hanedra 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 Battere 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 He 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 dollaro a buon mercato a buon mercato giallo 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 soffitto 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 melone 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 dritto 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 cosa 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 motore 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 borsa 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 addio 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 seguire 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 escursioni escursioni a piedi escursioni escursioni a piedi escursioni a piedi stanco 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 capo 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 melone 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 dritto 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 cosa cosa motore motone Borsa Borsa Addio Addio Seguire Seguire Escursioni a piedi Escursioni a piedi Stanco Stanco Capo Capo Parlare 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 Tamburo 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 Uomo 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 Pecora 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 A partire Ascolta Buco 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 Tenda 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 Conservare Servi Vesco Vesco Luc Cum Parma Piscata Parma Tenda Devolvare Uomo Pecora A partire dal Ascolta Ascolta Buco Buco Su Su Tenda Tenda Conservare Conservare Trasportare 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 Ottenere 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 Filma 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 Param crescere vincere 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 naso naso autunno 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 abbastanza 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 al di sopra di al di sopra di al di sopra di al di sopra di trasportare ottenere film film qualunque qualunque crescere crescere vincere vincere naso naso autunno autunno abbastanza abbastanza al di sopra di al di sopra di ragazza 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 debole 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 famiglia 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 spingere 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 lontano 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 mille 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 fine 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 piscina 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 lieto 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 Basso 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 Ragazza Debole Debole Famiglia Famiglia Spingere Spingere Lontano Lontano Mille Mille Fine Fine Piscina Piscina Lieto Lieto Basso Basso Combattimento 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 Vedere. Arcobaleno. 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 Morire. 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 Toccare. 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 Chiuso. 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 Palla. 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 Tasca. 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 Perdona. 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 La. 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 Combattimento. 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 Vedere. Vedere. Arco baleno. Arcobaleno. Morire Morire Toccare Toccare Chiuso Chiuso Palla Palla Tasca Tasca Perdono La La Aria Aria Via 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 Doccia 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 O O O O O Vacanza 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 Cantare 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 Aria Sporco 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 Nome Nome Stufa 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 Polizia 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 via doccia o vacanza cantare sporco nome nome stufa stufa polizia odore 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 sbagliato sbagliato opportunità opportunità grigio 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 grasso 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 diventare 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 dolore zucchero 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 posta posta cappello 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 odore odore Elenco Elenco Sbagliato Sbagliato Opportunità Opportunità Grigio Grigio Grasso Grasso Diventare Diventare Zucchero Zucchero Posta Posta Cappello Cappello Fretta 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 Pieno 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 Animale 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 Bene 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 Passaggio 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 Grazie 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 Vestito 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 Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Tempo meteorologico Stagione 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 Telecamera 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 Fretta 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 Pieno Pieno Animale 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 Bene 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 Passaggio Passaggio Grazie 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 Vestito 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 Stagione Stagione Telecamera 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 Bagnato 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 Ancora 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 quale tazza speranza speranza lavaggio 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 esercizio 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 primavera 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 verde verde bagnato bagnato ancora ancora noi noi quale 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 tazza a tazza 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 の Primavera Forma Forma Grande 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 Cielo Cielo Nube Nube Francobollo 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 Vendere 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 Musica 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 Perno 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 Grande Cielo Nube Francobollo Francobollo Vendere Vendere Musica Musica Perno Perno Fare In profondità In profondità Linea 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 Succo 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 Quello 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 Sposare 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 Pusto Pusto Sedere Pusto Sedere Pusto Pusto Sedere Mese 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 Carne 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 Davanti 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 Torta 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 Volare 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 Linea Linea Succo Succo Quello Quello Sposare Sposare Pusto sedere Pusto sedere Mese Mese Carne Carne Davanti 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 Torta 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 Volare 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 Pagina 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 Forchetta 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 Signore E E E E Malato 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 Cartello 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 Fresco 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 Maniglia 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 Labro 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 Genere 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 Pagina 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 Forchetta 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 Signore Signore E E E Malato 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 Cartello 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 Fresco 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 Maniglia Maniglia Labro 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 Genere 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 Sillabare. Di. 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 Compleanno. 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 Classe. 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 Tavola. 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 Sorella. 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 Giorno. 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 Ogni. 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 Lunga. Lunga. Lungo. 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 Volontà. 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 Sillabare. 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 Di. Di. Compleanno Compleanno Classe Classe Tavola Tavola Sorella Giorno Giorno Ogni Ogni Lungo Lungo Volontà Volontà Fiore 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 Poco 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 Occupato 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 Scorso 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 Potrebbe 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 Famoso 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 Tavola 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 Poco Tavola Posto Bambola bambola fiore poco occupato scorso potrebbe famoso ciao pulito posto posto bambola bambola gomma per cancellare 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 tirare viaggio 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 prendere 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 oggi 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 menzogna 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 riso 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 studia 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 biglietto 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 braccio braccio gomma per cancellare gomma per cancellare tirare tirare indietro lo più Viaggio. Prendere. Prendere. Oggi. Oggi. Menzogna. Menzogna. Riso. Riso. Studia. Studia. Biglietto. Biglietto. Braccio. Braccio. Mare. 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 Adesso. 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 Tanto. Tanto. Poi. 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 Dove. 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 Scusa. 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 Molti. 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 piangere nave nave età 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 mare mare adesso adesso tanto tanto poi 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 dove dove scusa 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 molti molti piangere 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 nave nave età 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 quando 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 Così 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 Diario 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 Estate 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 Magro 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 Piazza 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 Capelli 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 Solito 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 Blu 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 Potato Notizie Quando Quando Quando? Così. Così. Diario. Diario. Estate. Estate. Magro. Magro. Piazza. Piazza. Capelli. Capelli. Solito. Solito. Blu. Blu. Notizia. Notizia. Gesso. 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 Pure. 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 Correre. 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 Tutti. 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 Calendario. Anche. Nero. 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 In uovo, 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 uovo. Diapositiva Gesso Pure Pure Correre Correre Insegnare Insegnare Tutti Tutti Calendario Calendario Roccia Roccia In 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 Uovo Uovo Diapositiva Diapositiva Freddo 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 Copia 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 Matita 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 Divertimento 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 Mela Stretto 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 Male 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 Dio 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 Parete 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 Freddo Freddo Copia Copia Matita Matita Divertimento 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 Mela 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 Stretto Stretto Male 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 Dio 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 Parete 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 Terra Terra Fruita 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 Rumore Rumore Raccontare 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 Morto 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 Presente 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 Scarba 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 Ospedale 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 Asciutto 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 corso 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 frutta frutta rumore raccontare raccontare mangiare mangiare morto morto presente presente scarpa scarpa ospedale ospedale asciutto asciutto corso corso panchina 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 centinaio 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 gonna trascorrere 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 Storia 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 Cena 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 Lezione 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 Sotto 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 Gruppo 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 Calcio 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 Panchina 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 Centinaio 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 Gonna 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 Trascorrere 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 Storia Storia Cera Cera Cena Cera Cele Cera Cera Lezione Cera Serena Gruppo Calcio Calcio Presto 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 Stosera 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 Oro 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 Nota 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 Catturare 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 Si Cucchiaio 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 Dolce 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 Interruttore Interruttore Hanno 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 Presto Presto Stosera Stosera LACE Stosera Stosera Oro oro nota catturare catturare sì sì cucchiaio cucchiaio dolce dolce interruttore interruttore hanno hanno introdurre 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 pera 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 astuccio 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 lento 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 benvenuto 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 biblioteca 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 gioco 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 insieme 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 pesce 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 Pera Pera Astuccio Astuccio Lento Lento Benvenuto Benvenuto Biblioteca Biblioteca Gioco Gioco Insieme Insieme Pesce Pesce Insalata Insalata Pesce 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 Pesce